In diretta dalla sala B di Via Asiago in Roma, Viva Radio 2! Presentano Fiorello e Marco Baldini! 1, 2, 3, 4! Radio 2. Buonasera, eccoci, buongiorno, ciao, buon mattino, amici, oggi inizia l'ultima puntata di Viva Radio 2. Caro Baldini, caro Fiore, ci stiamo stringendo la mano al centro, chiedo scusa per la mia camicia impagliazzata, come si dice, perché l'ho appena scartata. Nel frattempo vedo che è arrivato Gianluca Guidi con noi ancora oggi. vedo in smoking in tenuta veramente. Guarda, nonostante lui abbia un pantaloncino beige, una camicia terribile, c'ha ancora la scarpa da vela che si usava negli anni '80. Complimenti, ti manca solo che canti la Isla Bonita e sei a posto. Allora, una via di mezzo no. Vogliamo cominciare subito? Sì, iniziamo. Ecco, sto parlando in un modo strano perché sai perché parlo così, no? Lo Perché sai oggi perché? ci sarà un grande ospite, grandissimo ospite. Guarda, ti dico, non vedo l'ora, aspetta che ci regoliamo un po' i volumi. Allora, arriverà qui Franco Battiato, quindi non sto nella pelle, perché quando lo vedrò, la prima volta che lo vedrò, dirò, minchia Franco, subito, la Quando arriverà. Ma con cosa arriverà secondo te? Beh, con la biga guidata da Sgalambro, sicuramente sarà. Aprite un microfono a Gianluca Guidi? Era questo che volevi dire? Sì. No, dicevo la guido io la biga, se è il caso. Sì, lui, perché lui è un mezzo per lui moderno. Un mezzo moderno. Certo. È una fuoriserie. È una fuoriserie, allora dobbiamo iniziare ritmati. Devo dire, Franco Baldini, ascoltami. Prego. Sono triste, Giuseppe sono Fiorello. molto triste perché, mio fratello. Che Franco Baldini chi è? È il mio zio. Ah sì? Sì, anche lavora nella Roma, lavorava Franco Baldini, sì, esatto. è No, devo dire sportivo. che sono molto triste perché l'ultima puntata è triste e poi è bello perché le puntate, queste, soprattutto quelle televisive, sono andate a salire, cioè per quanto riguarda il caldo. Sì. Adesso siamo veramente a dei livelli. Nell'oasi di Cufra potevamo farla, veramente. Allora amici, c'è stato un problema tecnico alla radio, non si è potuto, per questo non avete più sentito la mia voce. Dicevo, la tristezza mi sta attanagliando perché ora mi sto rendendo conto che domani io non sarò seduto a questo tavolo e domani non vedrò i tuoi occhi. Ti do un poster. No. Lo metti a tavola davanti. No, non è quello, io ho bisogno della tua carne, ho bisogno bravi. Ho bisogno di toccarti, capisci? Perché ho bisogno di vedere i tuoi dentoni, il tuo mentaccio. Sono veramente. Senti, mi fai una cortesia? Mi fai una cortesia? Una cosa più triste che ti viene, fammi un Re maggiore. Re maggiore ad oro, come. Soleato. Il primo che non alza le braccia e le ondeggia viene cacciato. Abbiamo finito, da domani non ci siamo più. Come farò senza te, Baldini? Alza di tono. Ti prego non tornare. Non dimenticatemi. Esatto. Vabbè, incredibile.
Come cominciamo? Vogliamo cominciare a parlare di Prodi? Giusto, sì, perché poi ci dicono che non parliamo mai del governo. Di Prodi, pensate, dopo essere stato fischiato negli ultimi luoghi dove si è presentato a parlare, ieri Romano Prodi si è superato. Pensate, è stato fischiato senza essere nemmeno presente all'assemblea della Confcomais in contumacia. L'altra volta una partita di calcio, l'arbitro, mentre correvano i calciatori, ha fatto... Il giocatore ha detto: non ho fatto niente, perché fischiava? Fischiava Prodi. Così, per i fatti suoi. Allora, notizie, devo fare un piccolo appunto? No, sì, un appunto, devo parlare con Enrico Mentana. Ah, perché? No, l'altro giorno la mia piccola, la più piccola delle figlie, Angelica, neanche un anno, è andata per la prima volta ad una festa di compleanno. Guarda caso, in questa festa di compleanno c'era un bambino che si chiamava Mentana di cognome. Ho detto, era il figlio di lui, di Enrico, credo si chiami Giulio Mentana. Bene, Enrico, sappi che tuo figlio ha rubato alla mia Angelica ben 2 pizzette. Stai attento, diglielo. Sono cose gravi. Io non zanzigo su ste cose, non zanzigo. Era così, lo dovevo dire, perché lo dovevo dire. Lui lo sa adesso. Certo, ora è uomo passato. Esatto. E ci mancherebbe, basta. 2 pizzette. Proviamo a fare un piccolo saluto alla banda e alle maggiorette di Terracina che ieri sono state carine, perché noi non ce ne eravamo accorti, ma quando noi siamo rientrati loro ancora per un giorno e mezzo hanno continuato, ne hanno trovate 3 maggiorette stanotte che vagavano qui nei pressi del quartiere Prati di Roma a piroettare. Pensate, mentre stavano camminando vestite da maggiorette, sono state affiancate da un signore che ha chiesto loro informazioni e la Sircana. Si scherza, si gioca, si scherza. Sai qual è la prima parola che ha detto il figlio di Mentana quando ha parlato? Matrix. Oggi siamo in vena, l'umorismo è proprio altissimo. È altissimo, ogni tanto mi battiatizzo così da solo. Ti parte la battiatite. Non vedo l'ora che lui arrivi qui. Allora, signori, abbiamo un'orchestra ed è l'ultima volta che io dirò fiato alle trombe. Eustachio, come ti chiami? Come ti chiami? Enrico Cremonesi, quest'uomo che ha fatto parlare di sé. Pensate, Aldo Grasso l'ha epitetato? Sì. Si può dire? Sì, epitetato. Io epiteto, tu epiteti e si epiteto. Lascia stare che se ti sente Bozzi ti prende in parola. Sì. No, è vero. Scherzavo. L'ha epitetato come nuovo comico. Lui non è un comico, è un comico, diciamo, naturale, non fa nulla per un comico occasionale. Tu fai ridere, basta vedere, basta guardare il cerottino che ha sulla fronte, frutto di una tramvata che ha preso che ha dato ieri su quel monitor che vedete. Ha avuto una collisione. E indovina chi ha la colpa? Io. Enrico, corri, vieni qui, stunk. C'ha scritto Rai qua. Signori, Enrico Cremonesi. C'era il fungo atomico in copertina, lo ricordo ancora. Bravo Enrico. Cos'era questo? Philadelphia. Motherfucker System Brother. Sì. Mangia pace sore frate. Sì, quello. Bello. La conoscevo persino io questa. Addirittura. Pazzesco. Devo dire complimenti a Giuseppe Ignazio Guidi. Che ieri si è prodotto in una I Got You Animal Skin da brivido, ma soprattutto in bianco e nero. Bella? Sì. Si addice. Attenzione, Emilio Fede dichiara che Cremonesi non è certo il primo che facendo il suo mestiere fa crepare da ridere involontariamente. È vero, hai ragione. Incredibile, battute che arrivano sul sito nostro. Sì, proprio arrivano. Allora, no, veramente bravo in bianco e nero. Ascoltami, adesso c'è una telefonata. Sì? No, mi stanno parlando in cuffia dalla regia, scusate. C'è una telefonata, conduci Marco, c'è una telefonata per noi, non sappiamo chi è. Pronto? Aspetta, devono rispondere. Ah, sì. Sentiamo chi è. Una telefonata per noi. Pronto? Pronto?
Ma lei è... Sono io, lei? sono l'ex premier. Silvio, è lei? Vai con la foto. Ecco. Ma è l'unico ad avere una foto così grande. Allora, È venuto bene anche, devo dire, in questa foto. avete Sì. invitato cani e porci. Beh, insomma... Avete invitato cani e porci e hanno fatto tutti cagare. Ma non dica così, non è vero. Hanno fatto i loro sforzi, dai. Bertinotti è venuto qua, sì. Bertinotti ha persino fatto il mio inno. Sì. Bella forza. Poi quell'altro, come si chiama lì? Come si chiama? Fassino? Ossetto. Fassino ha recitato le poesie del mio Sandrino. Vabbè. E quell'altro Pier Ferdinando. Sì. Che nome. Oggi Pier Ferdinando non si chiama più neanche un criceto. Va bene. Ha rovinato una canzone di Lucio Dalla. Vabbè, caro Avete Lucio. preso i peggiori. Dovevate chiedere a me che di spettacolo me ne intendo. Perché lei cosa ci avrebbe proposto? Ma vi avrei mandato, che ne so, Buttiglione che fa le bolle nella vasca da bagno. Non è Massimo. Vi avrei mandato Sandro Bondi che mima uno che si pettina. È vero, perché... Vi avrei mandato Previti che fa le torte con la lima dentro. Magari gli servono. Vi avrei mandato, pensa, questa è una fortissima. Tipo? Tremonti che fa l'imitazione di Paperino senza cambiare voce. Sì. Vabbè, ci dispiace, Presidente, che dobbiamo dire? Siamo costernati. Altro, che quelle robine lì che fate voi, quelle cagatelle. Vabbè, ci abbiamo provato. Vi avrei mandato la Prestigiacomo che fa un trio di cabaret con Aldo e Giovanni. Aldo Giovanni. Vi avrei mandato, scusate, l'hanno capita dopo. Gianluca Guidi l'ha capita dopo. Sì. E soprattutto l'attrazione principale. Qual è? La più bella. Quale? La più bella. Ce la dica. Guarda la foto che sorrido, guardala. Sì. Guarda le rughe La che vedo. furono, guardala. Sì, ma, insomma, la vedo bene. Però, L'attrazione sarebbe stata Calderoli che abbraccia un senegalese. Quelle sono. È il numero di prestigio questo. E voi volete andare sul satellite? Vi ci mando io a calci nel culo. No, Presidente, non dica così. Ma che è successo? Ci ha chiamato. Ma io ero nascosto dalla foto, mi avevano staccato anche. Non mi si riusciva neanche a vedere. Neanche a vedere. Ma roba da male. Ci ha chiamato arrabbiato. Allora mi dicono che sta arrivando, hanno avvistato un tappeto volante e pare che Franco Battiato col turbante in testa. Ma come ride? In posizione yoga. In posizione yoga. Allora, senti, parliamo un po' d'attualità che ci fa tanto ridere. Potevo salutare il mio cardiologo. Sì, nostro. Pensate, noi abbiamo un cardiologo che si chiama Sanguigni di cognome. È una meraviglia. Dottor Sanguigni. Una meraviglia. Il preoccupante avesse fatto l'urologo, come si chiamava? È vero. No, volevo dirti, c'ho un leggero mal di testa che mi è venuta adesso. No, che l'attualità, come ti permetti? Di toccargli il microfono. Di toccarmi il microfono. Allora, no, l'attualità è uscito dagli arresti domiciliari il noto fotografo Corona, avete letto? No, perché si parla. No, ma adesso è uscito dagli arresti domiciliari. Adesso esce di casa, sai che gli hanno dato 20 anni di attico. Questa è bella, 20 anni di attico non è male. Devo dire che il finale di Baldini è un rush in salita pazzesco. Guarda, Baldini, delle battute pazzesche. quando ieri ha fatto la battuta su di te che dovrebbero pagarlo in lire, quella è una roba sublime. Te la devi quella mettere va messa negli annali. Sei talmente antico, qualcuno ha chiesto, non so da dove è arrivato, qual è sta battuta? La battuta che mentre Gianluca Guidi cantava io ho detto ma che bello, sei antico, e lui ha detto è talmente antico che dopo questa esibizione lo pagheranno in lire. Tutto qua. Allora, no, dicevo che uscita è stata bella questa cosa qua, sta cosa, perché lui, la Nina Morici si è separata, no? Noi facciamo un po' di gossip anche, si è separata. Allora lui che cosa ha fatto? Si è fatto un tatuaggio con scritto proprio qui, c'è scritto proprio Nina
Perdonami. Allora Nina Morci che cosa ha fatto? È andata dal tatuatore e se ne è fatto fare un altro sulla gamba destra dove c'è scritto non ci penso nemmeno. Rispondono così. Lui allora se ne è fatto fare un altro qua sul pettorale sinistro, ci dice dai, ripensaci, abbiamo un bambino. E lei risponde ancora sulla caviglia con scritto vabbè. Tutto tatuato, tutto. A proposito di tatuaggi, non so che pubblicità è. Io non mi ricordo il prodotto, però mi ricordo lo spot meraviglioso di quello che si sta facendo tatuare sulla schiena il nome della sua fidanzata Adriana, poi la sente al telefono e dice amore, ho una sorpresa per te, e lei che dice sì, anch'io una, ti mollo, dopo che se l'ha fatta scrivere. Infatti si vede il tatuatore che è rimasto Adrian. Vabbè, poi si fidanzava con uno. Adriano era allora abbiamo notizie. Sì, abbiamo una musica. Noi la musica ce la facciamo da noi. Oggi l'ultima puntata c'è un pezzo bellissimo di Caterina Caselli che salutiamo, ho sentito proprio ieri. Caterina, c'è un pezzo, una cover fatta, si chiamano come si chiama? Il cantante si chiama Flowers and the Pidocchi. And Fiorello e i suoi pidocchi. Si chiamano così il gruppo. Devo andare sul palco perché Vai, prego, ci mancherebbe. Oppure lo faccio in piedi da qua. La canzone è Nessuno mi può giudicare. Va bene, sentiamo. Nessuno mi può giudicare, nemmeno tu. No, ferma! Lo sapevo io. Lo sapevo, non avevo dubbi che questa cosa ecco, se me li ha passati accaduta. Anche un po' in cuffia a me, perché mi è partito un timpano. Taglia, 3, 4. Nessuno mi può giudicare, nemmeno tu. Lo so che ha sbagliato una volta e non sbaglio più. Dovresti pensare a me e stare più tanto a me. C'è tanta gente che c'era su con me ed ho scelto te. Posso dire una cosa in inglese? Sì. Una gran cagata, lo devo dire, scusate. Lo devo dire, tanto siamo registrati in radio. Noi eravamo in diretta? In diretta in TV. No, vi spiego, abbiamo provato per 7 ore e 40 con Marco Lolli, un effetto sui microfoni era perfetto. Ma che effetto? Ecco. Sì, era questo qui. Ok, sì, però adesso funziona che non c'è. Ma chi è che sta parlando? Io. Ambrogio Frigerio. È il bassista che parla. È l'unico che si sente. Carmelo! Sì. Eccolo qui. Ma c'è stato qualche problema? Ma penso di sì. Va bene. Ha ingoiato una libellula. Scusate amici della radio. Che devo fare? Allora, siccome è l'ultima puntata, oggi chiediamo scusa ai radioascoltatori, saremo un po' più lunghi, ci saranno più errori. Sì, ma può succedere, dai. Benissimo. Vai. Allora, ti ricordi durante il corso, non mi sono alzato, lo sai perché? Per permettere all'aria di passare attraverso questa camicia. Ti ricordi durante l'anno ci siamo collegati più volte col tenore Alagna, sì, che fu fischiato alla Scala. Bene, allora noi per chiudere Viva Radio 2 abbiamo tentato di ricontattarlo, visto che c'è la Ida che parte. Sì, adesso. a Verona adesso. A Verona parte la Ida, regia di Zeffirelli, mi pare. Sì, no, non è di Zeffirelli. No. Di chi è la regia? Cioè, non sai di chi è la regia della Ida? La regia, non è che lo sanno lirico. Tutti. No, di chi è la regia della Guarda, Ida? Prima fanno finta di niente. Lo sapete tutti? Di chi è? Tutti, non lo sai, di Solari la regia. Che ne sapevo io. Giampiero, lo salutiamo, dai. Sei un cretino. Non lo sapevo. Vabbè, adesso un cretino te lo posso dire. Io devo sapere. Allora adesso noi chiameremo Casa Alagna. Sentiamo con lui, c'ha sempre una segreteria. È bellissimo. Sentiamo se Alagna ci risponde. Abbandonò la scena della Scala quando fu fischiato da tutti. Sentiamo se c'è. Pronto? Ecco. Risponde la segreteria telefonica di Roberto Alagna. Radames è momentaneamente assente.
lasciate un messaggio. Sì. Dopo Alagna, l'abbiamo riconosciuta, non faccia il furbo. Non è che per caso lei si è imboscato perché l'hanno fischiata da qualche altra parte? Se n'è andato come al solito? Chi è lei? Sono Baldini, viva Radio 2, buongiorno. Perché mi suscito ilarità, cosa devo fare? Che cazzo ti dico? Mi sa che è più antico di lei questo. Ieri. Sì. Ieri. E alza quel volume della tastiera. È già manetta. Basta lavora. Si parlano Ieri così. ero su un pendolino. E il mio nuovo lavoro. Cos'è, il macchinista delle ferrovie? No! Vendo i panini nei corridoi e con la mia voce potente grido arance, birra, coca. Chi beve e chi record di acuto, riesce durante l'acuto a dire anche le cose. Senta, ma dove andava il pendolino? Dal Friuli alla Sicilia vendevo panini e cantavo qui ci vorrebbe una corda particolare. Alagna, si riprenda, su. Com'è bello far l'amore da Trieste in giù. Ma a un certo punto abbiamo incontrato un altro treno che ha fischiato al nostro passaggio. Sì. Fischiato! No, ma non era un treno. Ho buttato tutto. Sto a Finestrine e sono scesa alla prima stazione. Si calmi ora. Senta, sa dirci qualcosa di questa nuova Ida? Non so come Lo interpretarla. sapete come si chiama? Quello che farà la mia parte, Rodmes? No. Piero Giuliacci. Come quello del meteo. E che cosa canterà? Scende la pioggia, ma che fa? Senta. Appartiene solo a noi. È sicuro che le canzoni della Ida non siano altre? Certo. Lo so. Tipo? E per salutarvi vi canto Sì, il tema della Ida proprio. il tema principale. Tu sei di un altro pianeta. Aida, Aida, ti sorrido nei monti. Aida, Aida, le caprette ti fanno ciao. Tutta la Picchia, romanza ora. qui c'è un mondo fantastico. Aidi, Aidi, piccola come me. Roberto Alagna. Può andare avanti fino alle 6:15, Fine. Bene. Secondo me è di gesso quella camicia, non è di gesso. Non Roba da sì, datemi 900 tovaglioli perché veramente. il collage come al solito. Ma quando arriverà Franco Battiato? Sì. Quando arriverà Franco? Io non ho idea da dove cominciare. Sai come si intitola il brano nuovo di Franco Battiato? No. Tu non sai come si intitola il nuovo in brano di effetti Franco no. Battiato. Ammetto la mia ignoranza. Tu lo sapevi? Sì, arriverà l'estate.
Arriverà l'estate. Aspettando l'estate. L'importante è che l'estate, però vedi, la parola estate c'era. Aspettando l'estate. Bellissimo brano che poi ho un'idea per Franco quando verrà, gliela sottoporrò, non so se la vorrà fare, ma sarai coinvolto anche tu, pure Marco, io. anch'io e anche Forforello sarà coinvolto. L'uomo antico lo coinvolgiamo? Tutti coinvolti. Il Cimelio lo coinvolgiamo? Il Cimelio! sì. Cimelio, sì. Sì, assolutamente. Tu sei Voi coinvolto. quando avete bisogno aprite il sarcofago, io esco. È talmente anziano che per entrare gli hanno fatto il salvacondotto. C'è una notizia, ieri Antonio Di Pietro ha firmato per il referendum sulla legge elettorale a Roma. Pensate, ha fatto 3 errori di ortografia in una sola firma. Guarda che è difficile, è difficile. Allora, altre notizie? Notizie non ne abbiamo? Ok, quella la leggiamo dopo. Tra l'altro volevo dire una cosa, sapete che Mike Buongiorno, ho letto oggi sui giornali che molto probabilmente, amici ascoltatori, presenterà Mais Italia. Ah sì? Mais, perché lui c'è Mais Italia. Miss Italia, ti immagini lui? Allora sgallettate, forza, mettetevi di qui, cosa fate? Forza, siete tutte succinte. La numero 23. Ma quando dirà i numeri, io penso allora la numero 24, il numero 23, la numero 3. Beh, sarà meraviglioso, non vedo l'ora di lui fermo con tutte che gli ballano intorno. Sì. È una meraviglia. Poi lo chiameremo e sentiamo un po'. Allora abbiamo un calciatore che ultimamente si è affacciato a Viva Radio 2, è tornato perché era un grande. È un grande, quindi vediamo di chiamarlo se tutto andrà bene con mica detto, collegamento con sentiamo un po'. Con Madrid. Lui adesso dovrebbe giocare con il Real Madrid, che è appunto campione di Spagna. Sì, Antonio. Ho risposto prima che facesse lo squillo. Pensa tu che sei un procace. Io sono talmente veloce. Velocissimo. Senti, ma c'è. È arrivato un Candon. Come si chiama Candon? Ancora no, Franco Battiato. Ti piace? Com'è, Franco? Questi sono i cugini. Io le so tutte quante le canzoni. Se conoscevo quello che faceva sì. Non era così lungo, Paloma però. Via, la facciamo indietro. Ok, bene. E loro non mi fermano. Questi sono i Cassonetti, cioè i cugini di Cassano. Senti, a proposito. Ho sentito prima alla radio che avete fatto una cosa, ci volevate fare l'imitazione a noi. La verità mi fa male, lo sai. Ma non eravate voi, era un giochino. Ti faccio io come si fa? Vabbè, sentiamo. Allora devo cambiare voce però. Sì, cambiala. Allora, un attimo. Com'è la prima parola del testo? Nessuno mi può giudicare. Così non si capisce che sei tu, certo. Allora, nessuno mi può giudicare, nemmeno tu. Sentite come si fa? Dovresti vedere Ciccio che sculetta. Dovresti pensare a me. Lo sai qual è la cosa bella? Qual è? Che questi due qua, uno dei due, laureato in storia, la mamma professoressa che lo sente. Lo so, una vita per farlo studiare, già me. E alla fine non si è ridotto a fare piripì con me. Vabbè. No, veramente, portate i miei cari saluti a Franco. Sì, quando arriverà glielo diremo, senz'altro. Infatti, guarda, io quando sto male sento sempre la cura. La cura al disco di Franco, certo. Era capito, sto male, sento la cura e guarisco. Ecco, certo. Era questa la fattura. Allora, allora che fai adesso? Non ho capito. Non ci arriva. E tu ti comprendò. Quello tiene una calotta ghisica. Sai che vuol dire ghisica? Ghisica? Fatta di ghisa? Bravo, vedi alle volte.
È pugliese stretto. Ah, pugliese E stretto. di Bari vecchi, già via sparano. Non si capisce. Non sanno cosa vuol dire. Allora, siamo pronti? Senti, noi siamo... Voi siete ancora là? Sì, noi sì. Qua. Per quando tu? Oggi basta, finita. Avete finito? Sì, finita. Partiti per le vacanze? No, noi no. Noi sì, chiedimi andiamo in a me, vacanza. chiedimi a me. Tu invece vai in vacanza? È un anno che sono in vacanza. io. Certo. Non fai niente, va? Allora, quest'estate... Sì? Quest'estate ho aperto... Visto che non ho lavorato per tutto l'anno... non ho lavorato per tutto... Ah, stavolta no. Ho aperto una scuola. Che scuola? Una scuola di calcio a Bari Vecchia. Di calcio? Sì, Che bello. si chiama la CEPU. Ma la CEPU c'è già, la CEPU, dai. Ma che so io? Un attimo, io lo dico io in dialetto. Ehi, ci ti dai? Ma che Sottotitoli a pagina 777. Ehi, CEPU sai che vuol dire? CEPU cosa vuol dire? Cassano è proprio un campione. Ah, vedi. Sono io cretino, scusa. Dai che Senti. devo andare, dai che devo andare. E cosa insegna a questa scuola? Gli schemi di gioco? Baldi, io gli schemi non li faccio neanche alla settimana né che mese. Proprio no. Allora, le materie di questa Sì. scuola di calcio sono Quali sono? studio della PlayStation, tecniche di rimorchio delle veline, Sì. insulti all'allenatore in 3 lingue, E cioè? italiano, barese vecchio e barese nuovo. Ah, pure, allora proprio internazionale. Poi c'è dito medio all'ambito, perché bisogna saperlo fare. Il dito medio, Il certo. dito medio. Sì. E poi come fare cornuto un compagno di squadra. Ah, certo, che è sempre Tu utile. sai come si fa? Ehi, ci alleniamo? Devi essere puntuale. Sì. Alle 3 ci vediamo davanti allo stadio. Sì. Lui arriva lì preciso. E tu invece? A casa sua. Bravo, ecco. E poi l'altra materia è tecnica di sgommata con la ferrure sul manzo erboso. Ah, bello. E che poi simulazione in aria e anche a letto. Perfetto. Quando Senti, succede. ma alla fine del corso dai dei voti agli allievi? Baldini, la scuola moderna, i voti non ci sono più, ci sono i giudizi. Ah, scusami, sono rimasto. Gli do delle lettere. Delle lettere tipo, che so? Partiamo dal massimo che è B. B che sta per buono. No. Cosa vuol dire B? Buono. Barese. Barese, che è il massimo. Massimo dei riconoscimenti che ti posso dare. Poi c'è la D, che è il voto di mezzo. Discreto. No, D sta per devi impegnarti di più, se no ti prendo ammazzato sui Va denti. bene, ok. E poi c'è la S. Che è scarso. No, stronzo. Patrizia, arrivederci. Mamma mia. Non gioca ma è sempre agguerrito. Sì. Adesso abbiamo una grazie, scusate. Io impazzirei, abbiamo la pubblicità, la pubblicità. Quella di 50 secondi, Ah, sì, 50 piccolo secondi. short. Quindi in radio si sentirà la pubblicità, ma in televisione possiamo fare un qualcosa che poi stasera si può vedere su Rai Sat. Io un'idea ce l'avrei, c'è il nostro cardiologo. Sì. Io vedere il mio cardiologo ballare stasera per me, fallo per me. massimo della in vita. televisione, Sì. ti prego, lo fai, giusto per ti faccio ballare con la mia commercialista, perché siete tutti qua. Sì, dai, ti prego. Allora, nel frattempo fai Commercialista e cardiologo. Se si incrociano cosa viene fuori? Un cardiologo, una commercialista che ti misura la pressione. Cioè. Sì, potrebbe, volete? Commercialista e cardiologo, prego signora, perché si accomodi. Vai, pubblicità, Prego. musica dolce. Alla fine di un buon pasto c'è rimasto solo un posto, ma quel posto è prenotato da un dessert che va agitato e di seguito nel freezer congelato. Il suo gusto è di limone, abbiamo scelto i siciliani di natura profumati che rinfrescano i palati, alla fine vi sentite sollevati. Gran Soleil, il dessert ideale a fine pasto. Bello, lo hai fatto tu? Certo, disegno da quando ero piccolo. Perché non lo fai per professione? Sarebbe troppo bello, ma... Scuola internazionale di comics, corsi professionali di fumetto, illustrazione, cartoni animati 2D e maglia 3D, flash, lightwave, grafica pubblicitaria, www.scuolacomics.it, sedi a Roma, Firenze, Iesi, Torino, Chieti.
Eccoci qua, mi sentite? Sono nella posizione, mi sentite tutti nella posizione da cantante. Allora è il momento della canzone seria che vogliamo fare, che abbiamo preparato. Adesso arriverà anche il testo, sicuramente, che come il coso di prima ci sono tutti i testi del panorama della musica mondiale e italiana. Manca solo uno, quello che io avevo deciso di cantare. Poi c'è tutto il mondo musicale, certo, sarebbe stato facile avere il testo interessato. C'è qualsiasi cosa. Ho visto brani di Giampiero Artegiani qua. Giampiero Artegiani. Allora, signori, siamo pronti, Enrico? Sì. Enrico? Allora, che l'amore si impossessi di voi, anche di te, Gianluca Guidi. Sì. Tender, love me sweet, never let me go. You have made my life complete, and I love you so. Love me tender, love me true, all my dreams fulfill. For my darling, I love you, and I always will. I love you, I love you, I love you. Love me tender, love me long, take me to your heart. For it's there that I belong, and we never part. Love me tender, love me dear, tell me you are mine. I'll be yours through all the years, till the end of time. I love you, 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 I love you. The end. I love you, I love you, I love you. Vi è piaciuta che Love me tender. Ciao Mourinho. Un momento, c'è Donatella che sta piangendo, Sì. gli è uscita una lacrima e sono contento. Donatella è una nostra amica che ormai ci segue da sempre. Da sempre, è anche amica di mia moglie, quindi ho visto, apprezzato certo. questa cosa meravigliosa. Quando la farai tu per la tua ragazza? Non so cantare, però No, posso e fare allora uno Carlo strip. Baldini, vieni qui su. Non so mai cantare. Allora lo faccio anch'io. Allora, dopo tutto, allora perfetto, la canzone che tu farai per la tua ragazza Stefania, che devi dedicare, perché l'ultima puntata è Una lacrima sul viso, ti va bene? Dopo, se mi date il testo, No, il ci provo. testo non ci sarà mai. Ah, ecco. Non esiste perché. Da una lacrima sul viso, ho capito molte cose, poi non la so, ma vado avanti lo stesso, se no questo mi demolisce. E poi non so come sorriso. Scusa, canta qual è? Allora scusa, facciamo Sì. così, facciamo così. Tu, Dai. questa è un'altra canzone che Io non vivo senza te. Se tu ci fai entrare questo testo dentro Una lacrima sul viso, almeno sai cosa dire. Vai. Vabbè. Dai. Roba difficilissima. Vai.
Vai, 1, 2, 3. Riscoprire io e te la ragione di essere. Che bello, ragazzi. Cosa grande, ho perso il foglio. Quel cartello non vale. È un crune. Oh, che amanti io e te, dolci responsabili. Sì, ti deve interrompere. Che peccato, perché non era male. No, perché ha dato il testo più difficile della terra da mettere qua. Peccato perché era un happening straordinario. Allora, Stefania ascolta la radio e ti dice vai a giocare ai cavalli. Che meglio. Ti prego. Però bello, ci prendo gusto, Ti piace cantare, Sì. Allora amici, sta per arrivare Franco Battiato, anche vi dico che proprio dietro la porta si sta aprendo la porta ed entra qui a Viva Radio 2 Franco Battiato! Allora diciamo subito che oggi sforeremo, andremo un po' più avanti. Franco, buongiorno. Buongiorno. Come va? Tutto bene? Sono arrivato in questo momento. È l'apoteosi. Franco che imita Fiorello che fa Franco Battiato. Lui imita me, non sono io che imito lui, è incredibile. Addio. Senti, ma puoi chiamare l'amico tuo che scrive i testi? Sì, Maglio. Allora Franco, benvenuto intanto. Grazie. Io ti devo chiedere, da quando noi facciamo questa cosa, Di usare il mio timbro, vero? Questo è il suo timbro è un po' più basso, un po' più basso. Leggermente. Adesso lo stai facendo. Con meno accento. Sì, lo so Franco, meno accento. Io poi certo. No, ma se no, scusa, devo fare una mica parodia. mi sto lamentando. No, devo fare una. Perché è più bello recitare i testi in questo modo. Ma come devo fare? È meraviglioso. È meraviglioso. Devo dire che Un oceano di silenzio scorre lento, senza centro né principio. questo era Franco, io non parlo più, faccio parlare solo lui. Sì, perché è superiore. Però ecco, io a Baldini non direi cattiveria. No, grazie. Questo è sicuro. Grazie. Giusto? Grazie. Perché vuoi dire? Ogni tanto mi fate dire stronzo. Mi fate dire. No, sì, certe volte sei un gretino. Sì, Un gretino. Quello però lo dico. Delle volte lo dici. Lo dico sinceramente davanti alla televisione. Spero non davanti a un canale tipo 120. Qual è il Rai 120? Sat extracomunitario. No, lei no. Sono i politici che mi spingono alla violenza. Che bello. Mi spingono alla violenza, non è male. Guarda, Franco, siamo della stessa terra, io e Franco, addirittura non solo della stessa terra, ma della stessa zona. Della stessa... Direi dello stesso paese, perché tu hai studiato a Riposto. Studiato è una parola grossa, però devo dire, faceva presenza. Diciamo, frequentavi. Ho fatto le elementari, prima, seconda, terza e quarta elementare esattamente a Riposto, che sta a un paese sulla riviera orientale della Sicilia. Quando sono nato io, non per prendere le distanze, ma scusate, si chiamava Ionia con la I lunga. Ah, Ionia? Sì. Con la I lunga. Ionia, da Ionia è diventato Riposto? Sì. Ma tu sai che la storia dell'imitazione di Franco Battiato nasce molto prima, cioè ai tempi quando ero a Radio DJ io feci una canzone di cui ho il testo qua. Ora vi leggo questa canzone inedita, con musiche inedite. La musica era pressappoco questa, sentite. E faceva, allora a questo punto la posso fare così, solo col piano, eh? Che ne sanno le aringhe nubili dei riti dei merluzzi baltici in questa fine di secolo, che ne sanno cozze apatiche dell'umore di vivaci totani all'alba del terzo millennio, e la incisi.
divenne un disco che ovviamente oggi Cremonesi non si ricorda più, che oggi è passato tanto di quel tempo che sì, non era si 91 era. Quando io incisi questa canzone non dicemmo mai che non si diceva il nome dell'esecutore, andava in onda e basta. Che cosa successe? La gente che ti diceva? Sì, soprattutto mi ha sorpreso un'amica come Alice, con la quale ho lavorato tanti anni, e poi era il periodo caldo, no? Mi ha telefonato: ma sei uscito con un singolo nuovo, mi ha detto. Io dico: sì, quello delle aringhe. Bella fu questa. Allora Franco qui... E adesso il tormentone, scusate se è? mi sovrappongo ti interrompo. Il tormentone che mi capita diciamo che gli incontri li ho solo attraverso l'aeroporto con il pubblico. E quindi mi avvicinano e mi dicono complimenti per l'imitazione di Fiorello. E io che c'entro? Ma che cosa c'entro? Complimenti a me. Sì. Grazie di essere nato praticamente. Allora io vorrei fare un esperimento. Intanto faccio una domanda, perché prima abbiamo detto che la canzone, che tra l'altro è perfetta, no? Sta arrivando l'estate, giusto? Aspettando l'estate. Ma perché non la azzecco mai? Io capisco, comunque è sempre... Ecco. Scusa, telecamera? No, no, ma lo faccio io a modo mio, guarda. Niente. Aspetta, no, Decco De Franco, mi raccomando, Valentino, ho inquadrato tutto vetto, ci veda la faccia mia. Sono accorto, Allora. È bellissima la copertina. Molto bella. Sì. Facciamolo sentire anche da si intitola Il vuoto. Va bene? Tra l'altro avevo anche la scheda prima, non ho né la scheda né i testi, nulla. Quello che avevo prima alle prove l'hanno tolto. Ora inizia la puntata, gli levo. Hanno fatto bene. Gli levo tutto. Allora, io adesso, come si fa? Io vorrei far sentire questa canzone qua, aspettando l'estate. Ti voglio fare una domanda, Franco. Da quanto tempo tu non fai un playback? Da 7 voci con Pippo Baudo. Quindi allora, Garibaldi. Allora io adesso 40 anni. Allora cari amici della radio, cari amici che ascoltate la radio, vorrei fare un esperimento. Allora, Franco Battiato nella postazione da cantante ci farà il playback della canzone Aspettando l'estate, ma i tuoi musicisti saremo io alla chitarra, preparate gli strumenti, Marco Baldini al basso, Enrico Cremonesi alla batteria e Rosso Antico alla... Scusa, a proposito di Guidi, lotta di sponsor per accaparrarsi come testimonial Gianluca Guidi. Nella guerra tra Rosso Antico e Vecchia Romagna la spunta l'antica gelateria del Corso. Bravo! Franco, facciamo questo esperimento? Vai. Andiamo, amici che ascoltate la radio, solo un 30 secondi di pazienza che ci mettiamo in posizione. L'allegrezza del vento fughe i cattivi pensieri, mentre ogni ombra fugge via. Le giornate si accorciano, la sera, i fuochi inondano i dintorni di luce. La tristezza non prevale su me, col canto la tengo lontana. Le giornate si allungano, sto aspettando l'estate. Anche se non ci sei, tu sei sempre con me. Per antiche abitudini
rivedrò, dovunque tu sia. All'ombra dell'ultimo sole, sospeso tra due alberi a immaginare l'estasi dei momenti d'ozio, voglio riscoprire aspettando l'estate. Anche se non ci sei, tu sei sempre con me e sono ancora sicuro che io ti rivedrò dovunque tu sia. C'è Franco Battiato, aspettando l'estate. Battiato e i suoi franchi. Viva Radio 2! Bello! Oh! Devo dire che abbiamo provato l'emozione di far parte di un gruppo musicale. L'hai mai avuto un gruppo così di sciamannati? Sì. Sì, ha detto subito. Proprio sì. No, Franco aveva suonato anche cose più serie, ha suonato cioè con orchestre megagalattiche, no? Sì, hai fatto opere, tu anche hai fatto opere. Così sembra un'offesa, però. No, dai, tu non hai fatto solo, hai fatto opere. Se dovessi dire con Franco ha fatto opere, ha fatto film, hai fatto film, hai fatto... Al terzo sono. Allora, il primo è del perduto amore, no, del perduto, il secondo, il secondo musicante, ne l'abbiamo presentato qui. Musicante nella storia di Mozart, che Beethoven. Di Beethoven, no, vabbè, uno vale l'altro. Stavo dal capello. Ostissimo. Allora, quindi il terzo qual era, scusa? No, il terzo deve ancora uscire. Ah, però l'hai fatto già? Già finito. Già finito? Sì. Come si intitola? Niente è come sembra. Vale anche per te. Sì. No, perché guarda, se volessi anche qui c'è qualcosa del genere. C'ho la scheda del disco di Franco, vorrei leggere qualche passo. No, un passo veloce, tu leggi. Il vuoto di senso dell'esperienza sociale che diventa senso di vuoto in quella personale si trasforma in un cieco iperattivismo, in un continuo imporsi e anteporre la propria libertà supposta. In che senso? A qualunque interferenza esterna. No, ecco la frase qua, quella che voglio dire. Però è una trimesastasi collettiva, questa qui. È una trimesastasi? Si prende sotto la doccia sta malattia? No, la cosa importante è questa, a parte gli scherzi. Tu sei quello che tu vuoi, ma non sai quello che tu sei. Sante parole. Lo so, a capirle però. Aspetta, no, è facile. Tu sei quello che tu vuoi, è vero, se uno con gritto è tu sei quello che tu vuoi, se tu, ecco, si capisce. Però soprattutto il desiderio. Ma non sai quello che tu sei. Capisci? Pensaci. Sì. Ci stiamo incartando, mi sa. Un pochino sì. C'ho una meninge che mi esce dall'orecchio, se ne va perché non riesce. Senti, adesso ci dobbiamo fermare un attimo. Abbiamo per caso cose, sì, mi dicono che la pubblicità. C'avevamo la pubblicità, quella col quadratino sotto. Col quadratino sotto. Perché abbiamo lanciato questa cosa in televisione, c'è la pubblicità e noi siamo in un riquadrino in basso a destra che facciamo scemenze, quindi chi guarda la TV è geniale. È geniale. No, ho avuto
No, ho avuto contemporaneamente un acufene e un'allucinazione. Una? Acufene e una allucinazione acustica. L'acufene. E invece l'allucinazione è visiva. Vero, a luci, giusto? Astuta a luci, per esempio. Motto a luogo, a luci, sì. Fantastico, benvenuti a... Scusate, qui c'è Luca Oggi Giurato, cultura, sì. Ascolta le parole incomprensibili di Battiato e dichiara: chi è questo che mi imita? Sono cose che purtroppo non bisogna dire, bisogna sapere. Va, e parla. Allora, Franco Battiato ha scoperto il ventilatorino a batterie. Portatile, ma è... Non l'avevi mai visto? L'ho visto in mano a Baldini, dico passa di qua. Allora, vogliamo far, devo dire, l'esperimento del playback, amici. Me lo prendo per quest'estate. Sì, prendelo subito. È riuscito benissimo, anche perché in radio avete potuto sentire la bellissima canzone aspettando l'estate. Sì. Quindi poi dovete vedere stasera quello che abbiamo combinato. Sì. Allora, devo dire che stanno avendo un grandissimo successo questi due ragazzi che guidano il camion, che si vogliono bene, si amano, Franco, ma sono due uomini. Scusa, la pubblicità, poi dopo arriverà. Sì, certo, pubblicità, scusate. Metà XIX secolo. Un giorno farò parlare tutto il mondo da continente a continente. Ma signor Meucci, dovranno gridare forte. Nessuna sfida è impossibile quando vuoi vincerla veramente. Continua il grande successo della Maxi Sfida Opel. Oggi Zafira e Meriva ti regalano le SP Plus, il più avanzato sistema di controllo elettronico della stabilità. La Maxi Sfida Opel ti aspetta con incentivi Opel fino a 4.000 euro e in più ti regali le SP Plus solo a giugno dai concessionari Opel. Contro dolore, gonfiore e irregolarità intestinale, Benefibra, molto più di una comune fibra. Risultati clinici pubblicati dimostrano che Benefibra, grazie alle caratteristiche uniche della fibra PHGG, dopo 4 settimane di utilizzo riduce i principali sintomi intestinali in farmacia. E in più scopri Benefibra Program su www.benefibra.it. A terra, subito. 200 addominali. Mi sembra esagerato. Senti, Bodino, vuoi dimagrire o no? Per essere bella non devi fare sacrifici. Il nuovo Brown Silk Peel ha un innovativo sistema di pinzette per rimuovere anche i peli più corti che sfuggono alla ceretta. Brown Silk Peel, libera di essere sempre bella. Ehi, quanta vitalità! Allora, diamo uno sguardo agli occhi. Vivacissimi e denti forti. Modestamente. E che bel pelo lucido. Grazie. La salute del tuo cane diventa protagonista. Alimentalo con Purina One per risultati visibili in 30 giorni. Raccontali in un video e partecipa a Protagonista Purina One 2007. Il vincitore sarà in TV a ottobre. Informazioni su www.purinaone.it. Concorso valido dal 1 giugno al 1 settembre 2007. Montepremi 446 euro. Purina One. Salute visibile oggi e domani. Signori, io non ho mai cambiato ottica. Scelgo con cura l'obiettivo e non accetto idee sfocate. Ad esempio, compro le pile Duracell perché voglio vincere una fotocamera digitale Canon PowerShot A460. Ce ne sono centinaia in palio. E le 30 stampe fotografiche che Duracell regala con ogni confezione, già acquisite. Così come il regolamento su Duracell.it. Montepremi 13.433 euro, scadenza 29 febbraio 2008. Grazie. Granigel, G-R-A-G-N-E-G. Inutile dirlo, la conoscono tutti, la buona granita siciliana. Buona, buonissima, come la faceva mia madre. Ehi ragazzi, da Expert danno una iPod a solo €1. Invece sì. Solo da Expert, con €1 in più, puoi avere il fantastico iPod Shuffle da 1 giga abbinato a una spesa di almeno €399. Come la videocamera DVD Canon con stabilizzatore digitale dell'immagine e zoom ottico 35x che paghi meno di €34 al mese a interessi zero. Expert, 40 anni di qualità e convenienza. TAN 0, Tag Maxi 5,63%. Vedi regolamento nei punti vendita aderenti. Rieccoci, viva Radio 2. Eccoci qua con i fischi. Lo so, sono gli incisivi, ho una Franco carie. Battiato ci ha appena detto che se noi mettessimo un pullover sicuramente sentiremo meno caldo. Ah, certo. È la teoria. Il beduino, no? Tu sei stato lì. Ma sempre, lo dice sempre con una leggera, sei stato lì. No! Dico, tu sei stato nel deserto, lo certo, so, ho letto. È vero. E così la sera c'è fresco. La sera un freddo
freddo impressionante. Invece di giorno sattuma. Sai che vuol dire sattuma per chi non è di madrelingua? Proprio la parola te lo dice proprio sattuma. Non c'è bisogno neanche di spiegarlo. Attumò. Si chiede minchia attumò. Proprio attumau vuol dire che proprio onomatopeico, diciamo. Sì. È un formaggio la tuma. Sì, anche, quindi t'affumaggi tutto, capisci? Formaggi. Tattume. Allora, c'è, caro Franco, ti spieghiamo a te, due amici che sono gay, no? Sì. Però non sono questi gay normali. No, nel senso questi come questi gay che ostentano il fatto di essere gay. No, loro fanno un mestiere normale, fanno i camionisti, un lavoro da un maci. E sono maci proprio. Sì. Ora ne abbiamo uno, abbiamo Giulietto credo, si chiama Giulietto. Ciao Giulio, come stai? Ciao, bene, come stai? Dove sta Romeo? Romeo sta in giro a pulire la casa, deve essere in cucina, aspetta che lo chiamo. Che muscoli. Romeo! Amo! Mi fa sempre strano sentire Amo detto da... Ciao Dolcezza! Dove stai? Dolcezza! Siamo gay! Lo so, ce l'avete detto anche prima. Come sei? Gay! Hai capito? Siamo i camionisti più gay d'Italia! Ah, bravi! Sì, guarda, siamo gay e ci volemo tanto bene! Bene! Scusa, Pardi, ma oggi andiamo un po' di fretta perché deve venire l'idraulico e se dovremmo vestire come si deve. Certo. Ma l'idraulico non sei mamma mia, bello, grosso, alto, sembra un orso marsicano, sembra. Sì, guarda, addirittura quando mi guarda mi fa sentire bello come Michel Bosé. Ma scusate, avete Superman. non cantare. Avete problemi con il lavandino? Io sono un po' geloso però. Come geloso? Sì. No, problemi non ce l'avevo con il lavandino. Sai che dovevo fare? Ogni volta siamo noi che dovevo rompere sto lavandino. Ho capito. Certo, così almeno viene lui, almeno viene, capito? Perché ci ha scamato. Sì, ci ha scamato. Ah, va scamato. Sì, ci ha scamato. L'ultima volta ci ha detto guardate che se un altro scherzo vengo lì e ve rompere. Ci siamo capiti, ma poi ci ha ripensato. Ci ha ripensato? Amore, io mi metterei il negligé rosa sciocco. Il negligé? Perché il negligé è un vestito, no? È una mise, è carino. No, a me mi sembrava un aggettivo. Ma sei negligé. Non t'allargare. No, guarda, poi succede come l'altra volta che eravamo tutti e due in negligé rosa sciocco e lui ci ha guardato e poi che ci ha detto? Che va detto? Ci ha detto delle cose che la gente non capisce. Non capisce. Cioè, lui ci ha guardato vestiti con negligé, sai che ci ha detto? Che ci ha detto? Ci ha detto Fraci! Ecco, è un retrogrado, non capisce. È ignorante, certo, ma si può ancora dire con la cassetta del zinco. Certo, povero de spirito, ma questi manuali sono tutti uguali. Guardi, l'anno scorso avevamo i ponteggi. I ponteggi stavamo a ripulire la facciata del palazzo. Io c'erano certi operai che sembravano i village people. Col casco e la canotta. Quanto mi piace, amore, guarda, quando racconti queste cose romantiche, ti giuro che te viene stocchio da furetto, guarda. Furetto? E ti sbava pure il rossetto un po'. Ma comunque quelli erano proprio buoni. Insomma, per farla breve, ai Village People avevamo visto che gli mancavano il marinaio e l'indiano. Sì, è vero, sì. Allora, se siamo vestiti, mamma mia. Da sti due, però lui il vestito da marinaio non c'era. Si è vestito da nuvola nana. Da indiano. Da indiano. Nuvola nana. Era una battuta, hai capito? Sì, ma va. Ascolta. C'avevamo un guardaroba che gli prestavamo i vestiti a Renato Zero per rifare Zerolandia. Figurati. Certo. Come eri bella, amore mio, quelli pipentessa. E soprattutto col perizoma di renna. Eri una meraviglia. Senti, ma come l'hanno presa? Si sono incazzati. Hanno fatto un putiferio, guarda. Sai che ci è arrivata pure una lettera dall'amministratore del palazzo? Sì? Sì, che c'è scritto. Che c'è scritto? C'era scritto Fraci, c'era scritto.
Però vorrei capire, perché Giulietto quando lo dice guarda sempre me e indica me. Vorrei capire, vabbè, comunque. Eccoci qua, Giulietto e Romeo, la storia d'amore di Viva Radio 2. Caro Franco. Abbiamo una sorpresa, ragazzi, pazzesca, farà un piacere a tutto il pubblico di Viva Radio 2. Abbiamo al telefono un grande maestro del cinema italiano. Non sto scherzando, che qui sai, tra personaggi finti non sai mai ecco, invece è tutto vero. È tutto vero, caro Franco Battiato, perché al telefono abbiamo Dino Risi. Buongiorno, grazie. Dino Risi. Grazie. Ma che applauso, Dino! Bene. Nel frattempo vediamo delle immagini bellissime. Il sorpasso. Gasman Trintignano. Caro Dino Risi, allora, il nastro d'argento a Dino Risi, sai che i nastri d'argento sono tornati a Taormina, quindi nastro d'argento alla carriera Dino Risi, e siamo contenti che abbia voluto condividere con noi questo premio. Come va, Dino? Va bene, malgrado i troppi anni va bene. Vabbè, troppi anni, quanti saranno? Niente. Sono uno più di 90. Vabbè, un ragazzino. È contento di questo premio? Molto contento, i premi fanno bene, eh? Sì, fanno bene all'umore, a tutto. No, soprattutto quando arrivano in tarda età fanno bene, perché sì, da ragazzi non si apprezzano o non te li danno poi. Da ragazzo no, eh? No. Senta, come vede il cinema italiano oggi? Ma mi sembra che ha buona salute, insomma, promette bene, sì. Qui c'è un regista qui in erba, possiamo anche dirlo, ha fatto solo 3 film, Franco Battiato. Ha visto mai per caso un suo film? No, non credo. No, temo di no, ma io vado pochissimo al cinema. Anch'io. Anzi, non ci vado mai. Ah, non va mai proprio? No, per tanti motivi, insomma. Senta, ma non le piacerebbe dirigere ancora un film? Ma un'idea c'è, insomma, ma non so se me lo fanno fare. E da chi dipende? Da quelli che hanno i soldi. Ecco, certo, quelli che cacciano i danesi. Sono sempre quelli, no? È sempre quella, la storia è sempre quella. Ma ci va a Taormina? No, ci dovevo andare, ma non ci posso andare. Beh, non andiamo a indagare perché no, è bello, no? Taormina è bellissimo. Taormina è bellissimo, sì, ho avuto anche un bel premio io anni fa. Ah, ne ha avuto già un altro, sempre lì a Taormina, al Teatro Greco? Certo. Sappia che in questo momento... No, il David di Donatello. Chissà quanti premi ha. Noi stiamo vedendo nel frattempo delle immagini del Sorpasso. Che ricordi ha di quel meraviglioso film? Bellissimi, perché avevo 50 anni di meno, 50 anni di meno, però pensavate mentre giravate il film che poi avrebbe avuto il successo che ha avuto? No, assolutamente, anzi eravamo convinti che sarebbe stato un fiasco. E il produttore Mario Cecchigori, dopo una proiezione che finì in un silenzio glaciale, mi disse: vabbè, vuol dire che domani io apro un night, come era stato lui padrone di night, e tu torni a fare il medico, così chiudiamo la partita. Che era medico Dino Risi? Sì. Ma va, specializzato stavo specializzandomi in psichiatria, poi ho fatto 6 mesi al manicomio di Voghera e ho capito che ecco dove ci siamo visti allora. E poi ha avuto a che fare con gli attori. Che differenza c'è? Un altro manicomio molto più divertente. Allora, caro Dino Risi, noi veramente le diamo un abbraccio corale da tutti qui. Noi le facciamo queste congratulazioni per il nastro d'argento. Qui c'è Franco Battiato, Gianluca Guidi e Marco Baldini. Grazie. Un abbraccio, evviva il cinema italiano, evviva il grande papà del cinema italiano, Dino Risi.
sorpresa. Dimmi Gianluca. Io una volta ho presentato un festival cinematografico in Sabina dove c'era Franza. Era avanti Cristo? No, era subito dopo Porta Pia, diciamo, subito dopo la Breccia. Allora... E venne Dino Risi a ritirare un premio alla carriera. Io presentavo il festival. A un certo punto, però, prima di lui di dare la premiazione, il premio, c'era una compagnia kabuki giapponese, di questi è durato 35 minuti. Quando io chiamai, lui mi faceva segno dalla platea, diceva interrompi, ma io non potevo fare. Quando sono salito sul palcoscenico ho detto maestro, dico grazie di essere venuto, è un onore per noi, come sta con questo premio? Mi dice ma dopo questa tamburellata sui coglioni. Lo disse lì così, lo disse lì. Grande Dino Risi, grande. Allora Franco, ci sei? Yes. Tu hai fatto tante cover, diciamo per chi non sapesse la parola cover, perché bisogna solo coperta vuol dire, cioè sì, brani scritti da altri, interpretati in altre epoche, rifatte, poi dipende insomma il gusto dell'artista che le vuole fare. Franco Battiato ha fatto una cover di Impressioni di settembre, una canzone meravigliosa della Pre-FM premiata Forneri Marconi. Io ti chiedo se vogliamo accennarle un passo. Volentieri. Vediamo con quali tonalità devo andare, perché lui mi dice che io sto in quelle di mezzo, quelle comode. Sentiamo. Comincio io? Sì. Vado? Quante gocce di rugiada intorno a me. Va bene così? Sì. Cerco il sole ma non c'è. Ottimo. Dorme ancora la campagna? Forse no. E sveglia, mi guarda, non so. Prego Franco. Già l'odore della terra, odor di grano, sale adagio verso noi, e la vita nel mio petto batte piano, respiro la nebbia, penso a te. Stai sbagliando gli accordi. 2-0 para al centro Cremonese, e te l'ha detto Franco Battiato. Se te l'avessi detto io mi avresti detto Sfonzo. Quanto verde tutto intorno, ancor più in là. Senza pietà, buttati. Sembra quasi un mare in leva. E leggero il mio pensiero voleva. Ho quasi paura che si perda. Resta fermo come me. Faccio un passo, lui mi vede già fuggito. Respiro la nebbia, penso a te. Avevamo chiesto a Cremonesi, abbiamo fatto la versione strumentale della. Stavamo cercando di entrare ma non si poteva. Si è fatto un editing, si dice in gergo, mancava la parte.
No, cosa sono adesso? Non lo so. E come mai mancava? E che ne so? Sarà Scipparo? Ma come mai mancava? Però è piacevole, scusa. No, sì, era bella, no, però ci sarebbe. No, nel senso che manca poco per la fine della trasmissione. No, ma per carità, ma che stai scherzando? Guarda, io ti dico, forse c'è una telefonata. Sì. Perché ci potresti essere tu al telefono. Va bene. Chiamalo sto stronzo. Sentiamo allora se c'è il maestro Battiato al telefono. Pronto, mi senti? Maestro, buongiorno. Sono qua, non sono un attimo Dove solo. si trova adesso? Niente, sono qua, sono bloccato nel traffico, ho sentito questi volgari imitatori che mi imitano. Lei è bloccato nel traffico? Sì, scusa un attimo, sono con mio cugino, io sono Franco I, le passo Franco IV. Franco IV, sentiamo. Niente maestro, maestro mi disturba. Ah, vabbè, Franco allora. Ecco, Franco IV. Franco IV. Puoi chiamare Maglio Franco, chiami Maglio. È lì con voi Maglio Scalambro? Sì, scusa un attimo, ne vuoi dei pistacchi berberi? Come sono i pistacchi berberi, scusi, che roba è? Te lo dico io, guarda, te lo dice mio cugino. Vabbè, sentiamo. Un attimo che cambio occhiali perché sennò non Lei è Franco I, mi sta passando Franco IV. Io sono Franco I. E adesso mi sta passando Franco IV. È il più debole Franco I. Sì, è più debole, sì, perché si sente. È sempre quello che è indietro, che è meglio di quello davanti. Lo capisci? Sì. I pistacchi berberi sono simili ai pistacchi di Bronte. Sembrano uguali, stessa forma, stesso colore, stessa dimensione, solo che sono... No, questa non la dico. Non abbiamo capito, Franco, cosa sono. Il fatto è che certe parole, come i suoni corporei, queste cose... non fanno parte del sua cultura. Cerco di emanciparmi dall'animale. Certo, ha ragione. Scusa, però io invece le so... Allora, sti pistacchi berberi sono? Sono delle caccole di dromedario, dell'oasi di cufra essiccate al sole. Uno schifo. Ma va, secondo Scalambro dice che sono buoni e nutrienti. Può essere. Senti, allora, siccome noi siamo Franco I e Franco IV, avremmo scritto una canzone tempo fa, ti ricordi quando eravamo Carusi? Certo, sulla Carusi vuol dire piccoli, Me la possiamo cantare? Sì. Come si intitola? Ho scritto Tano sulla sabbia. Tano. Franco I e Franco IV, sentiamo. Allora, ho scritto Tano sulla sabbia. E io vendo a poco su buttavo via Curido. Se l'ha portato via con sé. Questa è la traduzione. L'ho scritto poi nel mio cuore. Questo è Franco IV. E qui non ne so più. Ed è stato lì nell'oasi di Cufra. Certo. E una bambola come te io l'ho sognata sempre e non avrò mai sono Alagna. È tornato improvvisamente. Senti, ora torniamo lì, io e mio cugino Franco, va bene che così chiudiamo, Franco, salute. Ciao a tutti. Grazie a Franco I e Franco IV. È entrato in cabina Franco ed è uscito con la doccia praticamente. Allora, siamo già alle 3:01. Dobbiamo chiamare nonno. È l'ultima puntata, ragazzi. Dobbiamo dargli un premio speciale. A chi? Mai. No, ma adesso tu sei pronto? Stava tranciando un dito. In bianco e nero, il momento in bianco e nero. Neanche in Bermuda lo faccio? Certo. Sì, sono pronto. Allora, Gianluca Guidi va a vedere Jurassic Park e dice sala... guarda lo zio. No. E in sala viene scambiato per un effetto tridimensionale del film. Ieri sera ho visto i Fantastici 4. Com'è? Quello nuovo? Sì, l'ho visto ieri sera. È bello? Beh, devo dire, è bello tecnologicamente, il resto francamente, insomma. Dialoghi devono essere belli. Terrificanti. Franco, l'hai mai visto i Fantastici 4? Ho una certa idiosincrasia verso il cinema
americano. Di questo genere. Di questo, perché no, verso il cinema americano. Di questo genere. Diciamo che mi annoia terribilmente. Questi effetti che dicono tecnicamente li trovo sono delle PlayStation, né più né meno, spengono soldi inutilmente. Certo. No, forse no, perché ne incassano tanti. Ma a giudicare ieri sera no, perché ero solo. Ma dai, ero l'unico era in lingua originale. Non posso dire che mi dispiace. No, però era in lingua originale. Era il Metropolitan, in lingua originale ero solo. Però me lo sono goduto proprio. A proposito di lingua originale, io immagino Gianluca Guidi, lui da solo, con lo smoking da ieri. Con la torcia umana che gira nella sala. Vabbè, suo padre che gli ha insegnato l'inglese da piccolo, è chiaro che lui va. Tu sai chi è suo padre? Non me lo ha insegnato mio papà. Come so chi è suo padre, ma che discorsi fa? Attenzione che ci sono alcune scuole di pensiero, secondo non vorrei no, nel senso che a volte non ci azzeccano, perché a volte caro, dopo ore che frequentavo una persona, allora caro Gianmarco, salutami tanto Ugo, e io ho capito che non ero io che lui pensava che era Gianmarco Tognazzi. Salutiamo suo papà, Noè. Ugo Pagliai. Ugo Pagliai, no, ma pensava che fosse il figlio di Ugo Pagliai lui. No, gli ha detto salutami Ugo. No. Allora, vogliamo chiamarlo, proviamo, tu sai chi è il nonno di cui parliamo? No. Mai. L'ultimo giorno, adesso l'ultima volta non mi romperai più. Così. Mike? Sì. Ci vuoi parlare? Tu dici pronto? Sì, Mike, volentieri. Sono Franco, vuoi chiami direttamente? Va bene. Ma feci pronto di quando te? Mi dirà Fiorello, non fare lo scemo. Non riesco a parlare perché oggi è l'ultimo giorno. Si è fregato. Ma ti rendi conto? È pazzesco, Mike. È una cosa che... Scusa Mike, c'è l'incisivo che ti fischia. Pronto? Che fai, Mike? Piango. No, non piangere, tanto l'anno prossimo torniamo, dai. Sì. Giuralo. No, giurare no, non si sa mai. Giurare no. Guarda che se parlo io e dico quello che hai detto ieri, Cosa? Televisione, quello che cosa hai detto? No, ma l'ho ieri? detto per far parlare di noi un po', no. Hai detto non lo voglio più fare. Ma no, era per... E io ti ho detto pensaci prima di dire no. Io ho detto solo il buon senso suggerirebbe di fermarsi qui, no? Che Beh sì, questo è vero. È bella la caduta però. No, la caduta tenetela tu, scusa. Franco. No, comunque guarda, è andato così bene, peccato interrompere subito. Si può fare un secondo anno, guarda. No, siamo al settimo noi. No, perché lui conta da quando c'è lui. L'anno scorso. Ma chi certo. Senti, ti conosce? Mike, lo sai chi c'è qua? C'è sempre Gianluca Guidi che tu... Buongiorno Mike. Ma sto Gianluca Guidi cosa fa parte del tuo clan? No, clan, io non ho clan, però viene qui in amicizia. Ma è sempre lì, spero che perlomeno lui lo paghiate. No, garantisco, no Mike, no, vengo per piacere. Non ha una casa, dorme qua. Io dormo nel pianoforte del maestro. Sì. Pronto? Mike, no, è quello del telefono suo. Io sono qua, ma caro, io sono busy, non sono uno così che chiacchiera e basta. No. Mi suona il telefono, devo rispondere. Chiamate da tutte le parti, proposte. Lo so, abbiamo letto pure che farai Miss Italia. No, questo non l'ho ancora detto. No, l'hai detto. Mi hanno proposto di fare Miss Italia e io ho detto, l'ultima volta che l'ho fatto 7-8 anni fa, ho detto mai più. Quindi è arrivato quarto. Posso pensare eventualmente a fare Miss Italia se verrà totalmente ristrutturata e cambiata. Vedi? Deve essere quindi una senza cosa le ragazze. moderna, cosa c'è da ridere? Non c'è. No, ho detto ristrutturata, ho fatto una battuta, ho detto senza le ragazze, no? Sì, è vero. No, dunque allora, se questo spettacolo che è valido perché Sanremo e Miss Italia sono le due cose più importanti secondo me per quanto riguarda la RAI, no? Sì, tutti gli anni puntano molto, perciò è un onore per me poterla fare. Però... Si tratta anche di decidere chi potrebbe farla con me, bisogna trovare una bella ragazza. Chi vorresti tu? Chi vorresti? Non ho la minima idea, non ci ho pensato ancora perché non ho ancora deciso se voglio farlo o meno. Però adesso sto aspettando una proposta scritta, capisci, una scaletta
in base alla quale poi potremo parlare con i responsabili. So che Mirigliani mi vuole molto bene, e sono onoratissimo. Certo è un compito molto pesante perché sono 7-8 giornate. Lo so, sì, però il programma pare che sarà accorciato, pare. Di almeno di 2 giorni. Va bene, saranno più 5, facci sapere, Mike. Ti voglio dire solo che abbiamo un altro artista qui, non so se lo conosci, questo è importante, forse uno dei più importanti che abbiamo mai avuto qui a Viva Radio 2, te lo posso dire. E chi è? Se non me lo dici? Ora te lo dico, te lo posso non dire. Non farmi stare sulle spine. Dai. Guarda, allora si chiama Franco di nome, Battiato di cognome. Franco Battiato, ma una celebrità. Franco Battiato, ma vogliamo scherzare? E qua te lo passo. È un uomo di cultura. Ho fatto diverse trasmissioni col maestro. Ma davvero? Sì. Sì, certo. È un uomo di cultura, bisogna fargli tanto di cappello. Certo. Scrive musica insegnata. Di Coppola. Senti, ma l'altro fratello... Come? Lui ha un fratello, no? Anche. Non lo so, sei un fratello? Sì, è vero. Sì, decidi sì. Ma non nel campo dell'arte. Che cosa fa? Ricordo che una volta feci in questa trasmissione, non ricordo, ma era condotta da Mike Bongiorno, mi pare su Rete 4, e siccome non avevo voglia di fare la trasmissione tradizionale così, avevo deciso di fare una sceneggiata, quindi eravamo in 12 davanti a un tavolo con pane e vino così. L'ultima cena. Bravo, esatto. Ed io ero seduto all'estrema sinistra, no? Giuda. All'estrema, ha detto, no? Seduto alla sua destra. Ah, scusa, io non stavo... Vabbè, fa niente, non ti preoccupare. Allora Mike è venuto, tu sei Cristo? E io ho detto, sono un povero Cristo, questo lo ricordo. Ma veramente avete fatto questa cosa? È vero. Incredibile. Giuro. Mike, che c'è? Mike? Sì. Senti, guarda che va bene che è l'ultima puntata, ma ormai sei ben oltre il tempo concesso, lo sai. Ben oltre, 10 minuti, ma insomma qualche cosa. Allora senti, vogliamo... Anche perché sai, Gianluca Guidi non ha fatto nulla, mi piacerebbe che lui chiudesse con una cosa. In bianco e nero, sì. Bianco e nero. Lo sai di che cosa? Ti voglio chiedere un qualcosa. Una cosa canzone, mi vuoi dire? Te la voglio che tu la dedichi a Mike, perché la canzone si intitola When We Were in Italy. Ma complimenti per le pronunciazioni. When We Were in Italy. When We Were in Italy. Subito come t'ha ripreso. Ma lui ce l'ha meglio di me. È un pezzo di Carlo Alberto Rossi e Giorgio Calabrese. Lo cantava, credo, Fausto Cigliano. Sì, Fausto Cigliano. Yes. Allora, prova della tua epoca. Esatto, sì, ero in hit parade contro questo pezzo. Fausto Cigliano, il nostro Fausto Sopracigliano è con noi. Allora Franco invece gusta di uno che canta veramente bene con When We Were in Italy, e Mike stai con noi che chiudiamo insieme. Vai. Momento in bianco e nero, vai col bianco e nero. Vai, anche nero. Vai, sì, bello. I remember when we were in Italy, and I feel again somewhere in Napoli, addressing friends. Grazie, buongiorno, come stai? Like a paesano, amico di GI. I remember when we were in Italy, e ricordo bella di Napoli, coming back like a sun in my memory. I remember when you were with me. I remember when. Mike, cosa ne pensi? Ma chi era Mike Bublé che cantava? E Guidi. No, rassomiglia a Bublé. Coming back. Come stai? Molto bene, l'ho trovato. Like a paesano, amico di GI.
gonna remember when we were in Italy e ricordo te alla Napoli coming back like a song in my memory. I remember when you were with me. Gianluca Guidi. Pensate, una volta Gianluca Guidi cantò questa canzone a Firenze, il Ponte Vecchio lo vide ed esclamò papà! E dopodiché si buttò nell'Arno. Mike, ma cosa dici? Ho imparato le battute da te. Dai, dopo mesi e mesi che mi chiami tutti i giorni. Senti, siamo arrivati alla fine, Mike. Sì, la fine è totale. Allora, senti, volevo dirti innanzitutto tutti bravi, divertente quello che abbiamo fatto ieri, purtroppo c'è stato troppo entusiasmo. Ne abbiamo già parlato. E quindi abbiamo ma io non t'ho mica seguito a quell'ora, lo so. Quando ne hai parlato, io non ancora. Per cui allora se non vuoi che ne parlo più, interrompo. No, nel senso, l'hai detto, insomma, se vuoi pure continua. Comunque niente, è stata una cosa molto bella e purtroppo abbiamo dovuto interrompere per il troppo entusiasmo. Allora senti, io ti voglio ringraziare, anche se ho protestato tutti i giorni perché mi hai chiamato e invece hai interrotto il mio lavoro. Comunque l'ho fatto molto i tuoi pranzi. Ecco, se un altro anno farai un'altra serie, ricordati che io cambio numero di telefono, non te lo darò, e se lo volete mi deve mandare un contratto alla RAI. Va bene, sicuro. Lo avrai, Mike? Compenso. Lo avrai con compenso, certo, che la famiglia è lunga lì. Allora invece senti, adesso tu vai in vacanza, no? Sì, adesso sì. No, c'ho un po' di spettacoli da fare e poi vado in vacanza. Vabbè, però senti, spero di vederti prima della vacanza. Ma sì, ma stai scherzando? Prima della vacanza ci vediamo, appena vengo Non vieni a Milano a fare un altro show? Sì, no, Milano basta, è finita. Finita per quest'anno. Verrò a trovarti in via da Procida. Sì, ma vieni anche senza dover venire a lavorare, ti pare? Vengo direttamente a casa a mangiare le pennette cucinate da Didì. Sì, che tra l'altro adesso sono diventate fredde. Perché mangiando per parlare con te. E allora è giunto il momento di dire grazie Mike, ma grazie di cuore. Mike, buongiorno. Ciao Mike. Grazie. Buone vacanze a tutti. Ringraziamo per questo anno tutta la band condotta da Enrico Cremonesi e precisamente Facciani, Isgro, Corraduzza, Frigerio, Giardina, Michael Rosen. Ringraziamo tutti i tecnici, audio, luci, Genesio Di Jacopo, Paola Brai, Marco Cristilli e Sasà Bellistri. Il nostro Marco Lolli in regia. Marco Lolli. Ringraziamo gli amici di Viva Radio 2 che sono Gianluca Guidi, grazie a voi davvero, Riccardo Rossi, Diego Vatantuono, Luca Barbarossa, alla fine Gege Telesforo, che sono aggiunti proprio nel Renzo Arbore quando può. Chi adesso non dobbiamo dimenticare nessuno, vai con redazioni che c'hai. Allora abbiamo già detto chi sono i musicisti, abbiamo già detto i tecnici, andiamo agli autori, dai, che sono Ciccio Bozzi, Piritiello, eccolo là, Riccardo Cassini, Alberto Pirisio, Federico Paddia e collabora anche Robertino Testarmata. Poi andiamo a vedere chi sono i redattori, la Betta Farina, Alessandro Provenzano. Al backstage, sito internet e al cappellino, eccolo là, l'eterno giovane Marco Lui, programma a cura di Marina Mancini. A vedere se ho dimenticato qualcuno. Il nostro regista televisivo Domenico Ciolfi. Tutti i cameraman che ci hanno seguito per Rai Sat. Auguri alla mamma di Lolli che oggi fa 79 anni, la Sciura Clara, auguri. Devo salutare una persona che oggi non abbiamo potuto chiamare per motivi di tempo, il mio cugino Peppino, sai, c'è il mio cugino Peppino dalle Troiane. L'hai sentito Peppino? Chiamatemelo nei saluti che gli faccio il chiamatelo. Al volo. L'hai sentito Peppino? Ho sentito anche quel giorno che non lo trovavate, poi dove era andato? Si era addormentato davanti alla radio. Si era addormentato.
C'ha il video dobbiamo anche ringraziare RaiSat Extra completo, il direttore Marco Giudici, il nostro cardiologo Valerio Sanguini, che ha fatto sì che siamo arrivati qui, Sergio Valsania, che tutte le feste si porta via, Fabrizio Rogano, Pino Marzullo, il capo. Allora aspetta che sta in chiusura, proprio Peppino in chiusura è la cosa, non mi risponde perché è tardi, c'è un guatto, dice ormai non mi chiama più, ma è cucco. Già dormito. Attenzione, niente, ora finita. E sentite come gli suona il telefono. Non è vero, c'è il videotelefono. Dovresti ricominciare a settembre con lui che risponde. Certo, va bene, Peppino. Pronto? No, ho fatto io pronto. No, io ho detto immagina a settembre, ma io ho fatto pronto. Sai, te lo rifarei. Pronto? Niente, non risponderà mai più perché dorme. Perché sai cosa è il fatto? Che lui è a casa e dorme vicino al telefono, ma non sente il telefono. E lì poi gli dico Peppino ti hanno chiamato quando? E c'è un guato, la casa! Mi dispiace, ti volevamo salutare. Allora abbiamo salutato, ci dispiace che non vorresti mai finire, Franco. Però non vorresti mai finire. Salutiamo i security, quelli vecchi e quelli nuovi che sono arrivati. Donatello Dottavi, grazie anche a te, grazie. Antonio Grasso, che è il capo della sicurezza. Attenzione, Franco Battiato deve andare, ma noi hai fatto già troppo, Franco, veramente, grazie di cuore. Franco! Allora, grazie a tutti amici che ci state seguendo in questo momento in televisione, grazie a tutti. L'appuntamento non sappiamo quando sarà, non si sa. Può essere settembre, può essere ottobre, può essere novembre, può essere dicembre, potrebbe essere anche a gennaio. No? Ce la prendiamo un po' comoda per preparare, per portare novità, cose sempre nuove, sempre fresche. E l'ultimo ringraziamento io lo faccio a Marco Baldini. Fiorello! Grazie socio! Fiorello, socio! Grazie socio! Grazie Fiore! Grazie ragazzi, grazie a tutti, grazie Sassà, grazie di cuore. Allora vogliamo finire non con la tristezza? No. Allora per una volta facciamo un finale diverso. Pubblico in piedi, lasciate le sedie, Cremonesi, sei pronto? Vai! Attenzione amici, inizia la festa, chi non si muove gli venga una dissenteria. Io non riesco, certe volte non capisco fino alla fine. Certo, è normale, tutti in piedi, massimo. Tutti qua, tutti in giro, potete muovervi, tutti, vai, lasciate i posti, ciao a tutti, lasciate i posti, vai. Si balla! Vieni qua, Fabini! You want the beat is for YMCA. Neanche a buona domenica. Vai ragazzi, hey! Ciao RaiSat, alla prossima. Ciao Baldini, e muoviti, no? Vai. When folks feel that you never feel that bye bye bye. Hey! If you wanna dance it in, dance it over any girl who's in a bye bye bye. You see the boy to be alive and super come mare. You see the boy.
Riccioli. Alla prossima! Chi è che la sa? Baby, do you understand me now? It's on the field, like a little man. Don't you want to be that nature? It was wrong, it seems just so bad. Cause I'm just a seed of distinctions I got. Oh no, please don't let me be misunderstood. Ok, mi dicono che il satellite si è chiuso, non ci siamo più. Ciao, vai con la sigla finale. Oh, le.